Quella voce, ancora ad, dopo tutti questi anni, a volte l'accento nell'encavo del cuscino, um sussurro gelido cheio tempo non ha saputo cansare. Ritorna nei sogni, non cam un tuono, ma cam l'ostre derider gessos una lavagna. Um suono cheio te entra solto la pele e te gela la assa. E la parole sono sempre lastece, e ensais afuou com nela a memoria de uma ragazza che non existe pai, sei spazzatura. Um insulto urlato nel centro della piace solta o glioque de tutti. Marchio. Questa è una ferita che non si è mai chiusa del tutto, ma è anche la mia storia. La prova che la dignità de una persona non si misura con la monete che ha in tasca o con la staffa del suo vestito. Una storia che porto dentro da una vita e che sento il bisogno di raccontare. Se pensate che storie come la mia meritino de essere ascoltate, per non dimenticare. Viciedo de scriver via canale. Aiutatemi de você cai na minha avuta. Adesso, lasciate che mi presenti. Mi chiamo Eliana. Ad tantani vi parlo dalla finestra di questa piccola casa in pietra, la stessa che mi ha vista na série che, suppongo, mi vedrà chiudere gli occhi. Fuori, il mio paese, Borgo Petroso, è cambiato. Se sono pai automobile. La bata de una volta rano insegne luminosi, e Giovanni camminando guardando piccoli schermici e tengono in mano. Coste a mie tempi sarebbero parsi stregonerie. Ma la pietre della piazza sono la stesse. E quer pietre ricordando tutto. La mia storia vera, poi, inicia in un'altra epoca. Era il 1965. L'Italia si stava scalando di dosso la polvere della guerra, c'era un'aria di speranza, la chiamavano il miracolo economico. Ma quel miracolo non bussava alla porta di tutti. A Borgo Petroso. La vita era ancora scandita dal suono del campani e dal sudore della fronte. Ao avevo 19 anni quasi 20. Mio padre non era pai se l'era portato via una brutta malascia, che me disse de allora non sapevano curare. E mia madre era un'anima fragile, un uccellino con un'ala spezzata che passava la sue giornate seduta vicino a focolare. Persa in un mondo di silenzio. Ero eu l'unica colonna di quella casa che minacciava di crawler. Lavoravo da capitava. Eu tava nei campi durante la vendemmia, facevo la polizia nella grande villa del Podestà, e o amendava la biancheria per la parte famiglia che potevano permetterselo. La mia mãe erano sempre ruvide, la un guia speset. Ma erano mãe onesti, não chiedevo altro che la dignità del lavoro, e un peso di pane da dividere con mia madre. Quella mattina era iniziata com tanti altri, um cielo pálido de início outono se estendeva sopra e tete de couto de Borgo Petroso. L'aria era frizzante, sapeva de terra umida e de fumo de legna. Avevo passato la notte in bianco, assistendo mia madre che aveva avuto un po' di febbre, e la stanchezza mi pesava sul specchio come un maligno. Dopo essermi assicurata che dormissi tranquilla. Ero uscita per andare da fornaio. Avevo in tasca 4 lire contate e ricontate appena sufficiente per una pagnota. Mentre attraversavo la piazza mi senti mancare la forza. Era solo un capogiro, un attimo di buio dovuto alla stanchezza e alla fame. Mi appagai a una delle pancine di pietra, che circondavano la fontana central, chiudendo gli occhi per un istante. Non volevo sedermi. Um vestido polito era um luxo, e não volevo sporcarlo prima de andare a fare la consegne del bucato. Ma la gambe non mi reggevano. Cusmi sedete, solo per un minuto, con la mia borsa de tela azul de Nokia, la testa tiny, cercando de retrovar il respiro. Fui in quel preciso momento che senti il rombo de um automobile. A Borgo Petroso, nel 65, lá alto erano ancora una rarità,
um privilégio por pochi. E quella não era um alto qualunque. Era la lancia flaminia della famiglia Bellarmino, nera lucida cama scarabeu. Uma astronave proveniente da um outro mundo. E Bellarmino possedevano la che di marmo che davano lavoro e por aqui a paese ogni a metà del paese. Erano i nostri rei nani coronati, e padroni del nostro destino. L'auto se foi cana nos bafo proprio, davanti al negozio de ter tipai costosi, qual ou davai ou não osavo nem não guardare la vetrina. La portiera se apirine lei, Isabella Bellarmino. Ara pai grande de Midiqual Shannon, Foz 25. Bela. De uma beleza freda e tagliente camil marmo desso e quei. Indossavam capoto ou color camelo chei da solo sered bastato a sua mari la mia famiglia per um ano inteiro. E a piede portava dei mocassini de pecos morbida chei sembravano fati de burro. Nan mi vide subito. E o sus guarda era una lama che tagliava la mediocrità della piazza. Passando sopra la teste del dana ao mercato e dei vecchi che acchiravano a sua. Poi suoi occhi di ghiaccio si posarono su di me. Mi scruti dall'alto in basso, dalla punta dei miei capelli a colte, come un nastro consumato fino alle mie scarpe risolate trap volte. Vidi uma encrespatura de desgosto contrarre laço e labra perfeitamente designate. Fez-se um passo verso de mim. E o suo profumo, um aroma floreale e prepotente. Mi arrif prima della sua voce. Si forma postimetri dalla mia pancina, e fu allora che il mondo. Per me si fer. Bene. Procedo com la seconda parte. Parte 2. E o peso desse lenzil, e o mundo não se forma davvero? Naturalmente. Era solo il mio cuore, che aveva smesso di batter. Sospeso nell'attimo prima della tempesta. Isabella Bellarmino cipiante davanti a me, la braccia conserte. E o mento sollevato in un'espressione di superiorità studiata. Dietro di lei, la sua automobile nera sembrava um animale da preda e na testa. La piazza, che um momento prima era um murmurio de voci e attività, piombi in un silenzio natural. Anche la fontana sembrava evero e doto isso sampilhou a um sussurro, sentivo decine de oco e puntatiço de mim, ma não ousava usar de nem no anou. E os sus guardos se esposti da mie piedi ala picou la pasa d'acquas purca che se era formata vicino alla pancina. Residuo der polisi del mercato. Vidi la sua nariz fremere, cam se avesse sentito um odor sgradevole. Guarda cesso de ciúme. Siba, ma não parlava della pasa. Parlava de mim. La sua voce era bassa, controllata, ma tagliente ca num coach ou de batiglia. Gente camti, siete la rovina di questo paese. Na navete ne orgoglio ne descenza. Seduta aqui, in pieno giorno. A nan fé niente. As porcari la vista. Senti la guanciavam per. Um foco umido me saudaglis tinchi fino alla rades dei capelli. Volevo risponderlhe, dir-lhe che não estava facendo nulla de meio, te ero solo stanca, che avevo vegliato mia madre e tutta la nat. Volevo dir-lhe che la mia mani, anche se rovinate, erano pai politi della sua anima. Ma la mia língua era um peso de piombo nella bacca. La parole não si vano, soffocate dalla vergogne da una paura antica, la paura che il povero prova di fronte al rico. La stessa paura che provavano i nostri nani di fronte ai padroni del terra. Lei attis una mia reazione, un balbete ou una lacrima. Não vedendola arrivare, la sua rabbia crep, fos la mia immobilità la offendeva pai de una risposta. Fesse um outro passo, e la sua ombra me cope completamente. Não hai nemmeno la forza de rispondere, la sua voce se alça diventando um proclama per tutta la piazza. Certo ceino, siete bravi solo a scedere. A lamentar-vi. Siete um peso morto per cai lavori pradus. Sei spazzatura. L'ultima parola fu um colpo de frusta. La orro.
I ced trai palazzi antici, rimbal sulla facciata della chissa e mitrafice. Spazzatura. Non ero paeliana, la figlia di Antonio. Non ero una ragazza di 19 anni. Era un aghetto rato, un rifiuto da getter via. In quell'istante, alzai lo sguardo per la prima volta. Non incrociei su, ma quello dera altre persone. Vidi la signora Kant, la fornaia. Abbassare rapidamente gli occhi sul bancone. Vidi o vecchio Bartolomeu, che mi conosceva da quando ero nata, voltar-se e fingere de guardar em una vetrina. Vidi o silenzio. Vidi la paura. Nessuno me difese. Nessuno disse una parola. E loro o silenzio fu cruda quanto l'insulto de Isabella. Mi condannarono insieme a lei. Satisfatta del suo spettacolo, Isabella si gir con la stessa eleganza con cui era arrivata, un fruscio de staffa costosa, ed entrò nel negozio de tessuti. La porta si chiuse a lei su spelho. E fu come se il sipario fosse calato su una tragedia. Lentamente lá vai nella piazza riprese, ma era brusio diverso pai basso, e imbarazzato. Eu ero rimasta ele, sulla pancina, trasformata in una statua de sei. Non so quanto tempo passa. Minutil fos hora. Alla fai, fui foedou della pietra scoterni. Mi alzai, la gambe rigide, la membra pesante come se avesse caminato por chilometri. O acousse la mia borsa de tela e, sem aguardar in faccia nessuno. Presi la via de casa. Ogni passo era una fatica imensa. Mi sentivo nuda, come se tutti potessero vedere ma che o che Isabella mi aveva impreso sulla pé. La finestre del case mi sembravano ao que che me giudicavano, e o vento sussurro che ripeteva quella parola. Quando arrivai a nostro portone scrostato, mi fermai attimo. Appoggiando la fronte contro il legno freddo. Dovevo ricompormi. Mia madre non doveva vedermi cos. Non potevo aggiungere il mio dolore al suo. Feci respiro profundo. Caxiai indietro la lacrime che premevano per uscire e aprì la porta. La casa era immersa nella penombra. Ser odore de cenere de herb medicinali. Mia madre era sveglia, seduta sulla sua sedia dondolo. Migar carne suai guardi ou que stanchi, sei tornata figlia mia. Mormor can filho de você. Hai priso e o pane. Mi ero completamente dimenticata del pane. La lio erano ancora strek nel mio pugno sudato. Mostrei sorriso che sentivo tirare sulla per como una cicatrice. Nu, mama. Sera trapa gente. Vado pai tardi. Era una bugia. La prima de una lunga sirte avrero cantato pur proteguila. Mi chiesi se andasse tutto bene, disse che la sembrava pallida. La risposite era solo la stanchezza e lei, nella sua innocenza, mi credette. Quella notte, non riusci a dormire. Mi rigiravo nel mio piccolo letto. Mentre la cena nella piazza si ripeteva senza sosta nella mia mente. La voce de Isabella, gli sguardi della gente, e o silenzio. Ma poi, nel buio pai profundo della mia stanza, mentre la lacrime finalmente scorrevano silenziose, achei qualcosa, la vergogna inizia a trasformar-se. Diventi prima tristeza, poi rabbia, una rabbia fredda e pesante. E infine, divem qualcos'altro. Determinazione. Me alzai. A piedi nudi, andai verso il piccolo cassiton, dav nascondevo il mio tesoro. Non erano de ogeli né denaro. Erano do libro de contabilità, con la copertina rovinata. Che mi aveva prestato il vecchio ragioniere, per cui a volte trascrevevo dei documenti. Li apri sul piccolo tavolo de legno. Alla luz de una candela, la colonne de numeri e cante bilanci, mi apparvero como linguaggio segreto. Mondo ordinato, logico, Dav non contava il tuo nome e il vestito che indossavi.
Um mundo dato do pai do faceva sempre quatro. Ele dentro, não era os patsatura. Ele dentro. Era eu. E jurai a mistessa, em quella nat da 1965, sei avrei imparato quer linguaggio meglio de um que altro. Nan per vendetta. Ma per non essere mai pai, impotente. Certamente. Ecco la terza parte della storia, parte 3. Numeri sussurrati vento e mesi che seguirono quella e passou de nella piazzas, si sincero dei colori fred dell'autunno, e poi del grigio silenzioso dell'inverno. A Borgo Petroso, l'inverno non portava solo la neve sul montagne lontane. Ma anche senso de chiusura. Lá giornate se accrutavano, lá gente passava meno tempo all'aperto e lá conversazioni si facevano pai radi pai caute. Per me, quel silenzio exterior era il riflesso perfetto di quello che portavo dentro. La parola spazzatura non fu mai pai pronunciata davanti a me. Ma alediava nell'aria ogni volta che camminavo per strada. Lá a gente me tratava com uma strana mescolanza de pietà e de imbavaso. Lá loro gente erano diventati pai studiati. E loro os guardi pais fugenti, ero diventata promemoria vivente da potere dei Bellamino e della fragilità tutti gli altri. Nessuno voleva starmi troppo vicino, come se la mia sfortuna fosse contagiosa. Ero sola ma la mia solitudine era diventata la mia armatura. Ogni nat, dopo aver imboccato la coperta a mia madre e aver finito di amendare l'ultimo calzino, iniziava la mia vera vita. E o piccolo tavolo in cucina si trasformava nella mia sala, e il lume di una candela nel mio unico sol. Primeiro libri del ragioniere erano diventati miei compagni pai fedeli. Tratava o colon su fogli de recupero, recopiava esercizi, imparava a memoria e principi della partita d'appia. E numerina mi giudicavano. Non avevano pregiudizi. Erano onesti puri. In quel mondo de dare e avere, de ativi e passivi, tutto aveva suo equilíbrio perfeito. E pai imparavo. Pai sentivo crescere dentro de mim una forza nuova, una fiducia silenziosa che non aveva niente a che cercano l'orgoglio, ma tutto a che cercano la competenza. Fu proprio durante quel lungo inverno che i primi sussurri iniziarono a ser peghi per il paese, portati dal vento gelido che scendeva dei cave. All'inizio erano solo vocês mes, scambiati a mesa bacca all'astero ou a mercato. Si diceva tio comendador Bellarmino, e o padre de Isabella. Na stesse bene. Aveva sempre governato la sua azienda, e il paese con pugno de ferro, ma con una certa, prevedibile giustizia. Ora, si diceva che passasse la maggior parte del tempo a letto, e che la redinidade che fossero passati sempre pai saudamente, ner mani de Isabella. Poco dopo, lá si cambiarono tono. E minatori, uomini duri abituati a spacar la pietra. Iniziarono a lamentar-se. Lá pague arrivavano in ritardo, e fornitori de atrás lavano per fatir nan saudade. Picou-licous, ma a Borgo Petroso, dava inteira economia girava em torno a quella montagna de mármore, onde piccolo sasso poteva anunciar una frana. Ao sentivo que estivesse mentre consegnavo la biancheria, fingendo de non ascoltare, ma registrando ogni parola. Ogni sospiro preaquilo peitou, vedevo la paura negliou que dera altridão, la stessa paura che avevo visto nei loro occhi quel giorno nella piazza. E o mio unico, inconsapevole collegamento a quel mondo, era il ragioniere Rossi, l'anziano contabile de Case Bellarmino. Era metal curvo. Candulente spesse camfondi de batiglia, e la dita per Raymond macchiate de inchiostro. Una volta alla settimana gli portavo la camicia, che ramendavo e estiravo per lui. Era lavoro da poco, ma la patlira che mi dava erano preziosi. Martete palmeriggio particolarmente freddo. L'altro vai pai agitato del solito.
Isso piccolo ufficio, situato in un edificio, vicino ad uffici principali del cave, era non dato di carte. Registri aperti, fogli sparsi, una vera confusione. Eliana, cara, entra, disse. Senza nemmeno ousare la testa da grosso libro mastro. A pada pior ele sulla sedia. Cusami per il disordine, ma aqui dentro está succedendo il diluvio. Mentre posavo la pila de camici pulite, Love destruiser glioque, avvicinando una pagina aviso fino quasi attacca la canio naso. Sospir frustrato. La vista. Questa maladetta vista na mielta. I cani e comendador malato, la signorina Isabella cambia la carte e tavola ogni giorno. Nuovi ordini? Nuovi spese. Daiste abbiamo madonna eser. Mai canti nan tornano. E numerina cantando pai a stessa canzone. Mi avvicinai timidamente. Posso aiutarla? Ragionieri? Devo leggere qualcosa? Lui esite. Era solo la ragazza der polizia, la spazzatura della piazza. Ma la disperazione, a volte, abbaque moi der pregiudizio. Figliola, faresti questo por me? Solo questa colonna? E o que vedono solo una macchia nera. Mi indico una pagina del libro mastro. Era registro dello siti. Mi scinai sul librone. Il odore della carta, e dell'inchiostro mi riempie la naricica, a mio profumo pai buono del mondo. Iniziai a leggere, lentamente, scandendo bene i numeri. Erano la spese per nuovi macchinari, consulenze da Milano, viaggi. Cifre enormi, molto pai guarni di quanto avessi mai immaginato. Mentre laggavo, per il mio cervello, allenato da mesi di studio noturno, inizia a lavorare quasi da solo. Notai qualcosa. A natazione a margine quasi illegabile. Trasporto, segnato e inusita. Ma senza una fattura corrispondente. Pai imbassal, una spesa per manutenzione straordinaria che sembrava sproporzionata. Non erano errori di calcolo. Erano stonature. Notes sbagliati in una sinfonia che doveva essere perfetta. Finì di leggere la colonna. Io ragionieri rossi sospir ingraziando-me. Vedi? Spese, solo spese. E la entrate non bastano. La signorina daiste investire necessario. Ma mi sembra che stiamo solo scavando bico pai profundo. Non disse nulla di che avevo notato. Non era il mio posto. Ringraziei, presi la mi parte lila, e o se dá su ufficio, tornando ne freddo pungente della sera. Ma mentre caminhava verso casa. Non incentivo país freddo. La mia mente era infiame. Non pensavo pai all'umiliazione, alla rabbia. Pensavo solo che numeri. A questo nature. Era rompicapo, mistério nascosto in piena vista tra la righe de libro mastro. E per la prima volta da mesi. Non mi sentivo come una vittima. Mi sentivo come una detective che aveva appena trovato il primo indizio. Perfetto. Prosego com la quarta parte. Parte 4. Ombra nell'ufficio del ragioniere l'inverno si trascinava, aggrappando-se alla strada de Borgo Petroso com dita di ghiaccio. La mia giornata continuavano a seguire il ritmo consueto del lavoro e della cura de mia madre, ma la mia notte erano cambiate. Non studiavo pai solo per imparare. Studiavo per capire. Quais cifre stonati che avevo visto nel libro mastro del ragioniere Rossi erano diventate la mia ossessione. Erano problema de lógica, equazione caltrap incognite, e la mia mente non me dava pace, cercando de resolverla. Come spesso accade nella vita, e il destino, o for solo il caso, decise de offrir-me una possibilità. Una mattina, la nipote del ragioniere Rossi venne a cercarmi al mercato.
Mi disse che Suzy era si volato sul ghiaccio davanti a casa e si era fatto meia a un poço. Niente di rato? Grazie al cielo. Ma non poteva scrivere. Era disperato, perché il lavoro si stava accumulando, e la signorina era pai exigente mai. Mi disse, por qualche giorno, dietro un piccolo compenso, avessi potuto aiutarlo. Non affaticante, se affrita specificare, solo a trascrevere numeri, a copiare colon da un registro all'altro soltou la sua dittatura. Un lavoro da manuense, disse. Usando una parola che mi fece sorridere, axatai subito. E o mio cuore bateva forte, um misto de para ed excitazione. Era um ristio ma era anche la cassione che non osavo sperare. E cus, poi lá do settimamente successi, la mia vita presi una nuova piega. Passavo la mattina a fare miei soliti lavori, e nel pomeriggio per duor. Mi chiudevo in quel piccolo ufficio polveroso, con il ragioniere Rossi. Lui sedeva sulla sua poltrona. E o polso faciato? E mi ditava lunghi file de numerica em voz estanca. Eu, seduta alla sua scrivania con una caligrafia pulita precisa che mi ero sforzata de imparare, scrivevo. All'inizio, tenevo la testa bassa, concentrata solo sul compito, che mi era stato assegnato. Era ombra, una mano che scriveva, invisibile. Et era proprio quella mia invisibilità a dar-me la libertà di cui avevo bisogno. Giorno dopo giorno, mentre trascrevevo facie, pagamenti e note de credito. Il quadro che prima avevo solo intravisto cominciei a prendere forma e um modo terrificante. Las tonature non erano casuali, erano um sistema. Qu'erano fatto per consulenze strategici da parte de Dick de Milano, ou de Roma de cui non esisteva traccia, qu'erano acquisti de materialia presi gonfiati, pagati a fornitores conosciuti, e, soprattutto, qu'erano la firme del comendador Bellarmino, negli ultimi mesi. Erano diventati tremolanti, incerti. Mala autorizazione de despesa pai recenti, e pai extravagante portavano una forma diversa. Elegante, agressiva e Bellarmino. E il ragioniere Rossi sospirava, se lamentava del disordine. Ma la sua lealtà verso la famiglia, e la sua vista debole gli impedivano di vedere la verità che si nascondeva in bella vista tra la sui carte. Lui vedeva solo una gestione caotica. O vedeva um saqueio deliberato. Isabella non stava solo gestendo meio l'azienda de famiglia. Lá estava prossilgando, spostando denaro e molde, che non riuscivo a compreendere del tutto, ma che la mia etica dei numeri me dissevessere profondamente sbagliati. Ogni sera, tornavo a casa con la testa piena de cifre e um peso crescente sul cuore. Quella non era pai solo la curiosità di risolvere um rompicapo. Era diventata una questione di coscienza. Che soldi non erano solo dei Bellarmino. Erano il sangue della miniera. La garanzia del lavoro per centinaia de famiglie, e o futuro di tutto il borgo petroso. E io la ragazza che era stata definita spazzatura, ero l'unica a sapere che qualcuno stava buttando via quel futuro. Cosa dovevo fare? Il pensiero mi teneva sveglia la nat, pai dei libri di contabilità. Potevo parlare? E con cai? Andare dei guardi? Mi avrebbero riso in faccia. Parlare con qualcuno in paese? Sarebbe stato come confessare a boia. L'immagine di Isabella nella piazza. E o viso contratto da desprezo tornava a tormentar-me. Se avessi osato accusarla, mi avrebbe distrutta. Non mi avrebbe solo umiliata di nuovo, mi avrebbe cancellato. Più non potevo restare in silenzio. E o giuramento che avevo fatto a me stessa quella notte, dopo l'umiliazione, non era solo di diventare competente. Era de non essere mai pai impotente. E il silenzio,
Ora era la forma pai grande de impotenza. La decisione arriva una sera. Mentre ricopiavo una serie de pagamenti, trovai una voce che mi fece gelare il sangue. Cita de diversi milioni di lire, una cifra astronomica. Sufficient a pagare gli stipendi di tutti i minatori per mesi destinata a una società importesportica in sede a Genova. La causale era vaga. Anticipo fornitura maquinário speciali. Ma la cosa che mi colpe fu la data. Era de sólido giorni prima. La fama era quella, inconfondibile. De Isabela. Senti data de Freda certeza. Quella era la prova. Não era errore, não era uma despesa extravagante. Era qualcosa de diverso, de pai grave. Sapevo che intuizione che andava oltre numeri, che quella società era fantasma, e che soldi non sarebbero mai tornati indietro. Il ragioniere Ross era assopito sulla sua poltrona, russando leggermente. L'ufficio era silenzioso. Illuminato o solo dalla mia lâmpada, guarda l'armadio metálico in un angolo della stanza. Era ele che il ragioniere conservava la faccia originali, e documenti de trasporto la ricevuti. La chiave era appesa a gancio vicino alla porta. In quel momento presi la mia decisione. Non avrei fatto anachilsa vuoto. Avrei trovato la prova. Dovevo trovare il documento originale relativo a quel pagamento. Dovevo vedere che i miei occhi, cosa fosse quella società de importesporti. Sapevo che se fosse stata scoperta rovistare in quell'armadio. Non si sarebbe stato scampo per me. Ma la paura de ser scoperta era, per la prima volta, inferiore alla necessità de sapere la verità. Dovevo farlo. Quella nats. Certamente. Prosego com la quinta parte della storia. Parte 5. La carta che bruciava, il tempo in quella stanza sembo dilatar-se, ogni secondo stirato fino a diventare un'eternità. Il respiro del ragioniere Rossi, sibilo leggero ou irregolare. Era l'unico suono oltre al martellar furioso del mio cuore contro la custole. La luz della lâmpada designava cerchio dorato sulla scrivania, lasciando il resto della ficioilo na penombra piena de segreti. L'armadio metálico era gigante addormentato in un angolo, una forteza che conteneva la verità. Me ausaidala sedia cano na lenteza, che não me apparteneva, attento a não produzir mínimos que olheu, e me emos colherano tesi. Pronte a scattare al primo segno de pericolo. A piedino de sul pavimento freddo de lanoleum, adunse la parete, da vera pesa la chiave. Quando la staca e dargancio, e o piccolo tintinho del metallo mi sembra boato. Mi voltai discata verso il ragioniere. Dormiva ancora. La serratura della medio era vecchia e arrugginita. Inseri la chiave, e mio polso tremava costanto che dovete usare entrambi la mani per girarla. Lo scatto della serratura fu seco violento. Mi immobilizai de novo. Ascoltando. Solo il respiro del vecchio Rossi. Tirai l'anta della medio, che se applica gemito lungo e lamentoso, como animale ferito. Trateni il respiro, aspettando. Nulla. Dentro, l'odore de carta vecchia e de polvere era quase sofocante. I faldoni erano ordinati per anno. Trovai subito quelli del 1966. La mi dita, abituati a ramendare su de delicati, si muovevano ora con una precisione febbre tra la cartellina ruvide. Fornitorio. Stavo perdendo la speranza quando vidi una cartellina pai solta. Quasi nas costas dietro la altri, cananeta cheta scritta a macchina. Fornitura speciali e consulenze. Il mio istinto me disse che era ele. Apri la cartellina su mi ginocchia, a colvacciata ne piccolo spazio tra l'armadio e la parete per nascondere la luz. Eccoli. I documenti erano ele. Che erano la fatir de edic de consulenza de Milano.
Soutili fogli de carta intestata te sembrava stampata e in fretta e furia. E poi la trovai. La fattura della Società por Trasporte de Genova. Anchar-me o que eu inesperto, quel documento sembrava sbagliato. L'indirizzo era solo una casella postale. La descrizione della MERS, e macchinario speciali, era una singola riga de testo vago, senza codicide prodotto, senza specifici tecnici. Era ilgo sul vuoto di una transazione. Una facciata. Ma non era quella la cosa che mi fece fermare il cuore in gola. Pinzato dietro la fattura, c'era un foglio de carta carbon. La copia de una richiesta de trasferimento bancario. La richiesta ordinava alla banca de Borgo Petroso de trasferire milioni de lire sul conto della Società a Genova. E em fundo alla pagina, a sigillario l'ordine, c'era un timbro. E o timbro personale del comendador Bellarmino, quello con la sua iniziali intraxiet, quello che usava per documenti pai importanti, ma non era la sua firma. La sua firma, che avevo imparato a riconoscere. Anche nella sua forma pai tremolante non c'era solo il timbro impresso con forza nell'inchiostro blu. E eu sapevo como una certeza che mi gelava la assa che il comendador era leto da setmen. Troppo debole persino per tenere in mano una pena. Quello era un falso. Un ordine utilizzato da qualcuno che aveva accesso al suo timbro. Qualcuno com sua figlia. Era la prova. La pistola fumante. La prova de um ato deliberato. Não de simplice incompetência. Não se tratava pai de cativa gestione, ma de qualcosa de molto pai oscuro. Sapevo de non poter prendere documenti. La loro assenza avrebbe scatenato l'alarme. Dovevo copiare la informazioni essenziali. Tirai fuori dalla tasca del grembiule una piccola matita e un pezzetto de carta da PAC che usavo per fare la lista della spesa. Con la mano che tremava, trascresci tutto, e o nome esatto della società. L'indirizzo della casella postale, il numero del conto corrente a Genova, l'importo e la data del trasferimento. E aggiunse una nota, utilizzato con solo timbro del comendador. Nessuna firma. Proprio mentre stavo ripiegando il foglietto, il ragioniere rimosse sulla sedia, e mise um lamento, um suono confuso. Caterina. Mormor nessano, forse nome de sua moglis comparsa. Mi pietrificai. E o meu corpo de verde mármore. Fredo quello del quem. Rimazia covatiata nel buio, senza respirare, para um tempo che mi parve infinito. E o ragioniere sigir dalla outra parte, e o suo respiro torno regolare. Con una velocità che non credevo di possedere, rimisi i documenti esattamente dove avevo trovati, sciusi la cartellina, la infilai al suo posto. Sciusi l'anta dell'armadio, che stavolta spingendola lentamente per attutire il rumor. Girai la chave nella tappa. Un piccolo scatto quasi impercettabai. E infine, reapesse la chave al suo gancio. Tornai alla scrivania, mi sedetti e raccolsi la mi cous. E o meu cuore ora bateva um ritmo lento e pesante. Quando se dall'ufficio, chiudendo-me la porta all'espei, l'aria gelida della notte mi schiaffede il viso, ma non senti freddo. Dentro la mia tasca, e o piccolo peso de cartas pigazzatas ascoltava. Come se fosse um tizzone ardente, atravessai la strade deserte de Borgo Petroso. E o paese dormiva, ignaro del segreto che portavo a mim. Eliana la ragazza che tu te consideravano meno di niente. Ora possedevo informazione che poteva distrarre la famiglia Bellarmino e cambiare il destino de tutti. Quel pezzetto de carta in tasca non era solo la prova de um crimine. Era il peso della responsabilità. E mentre caminavo verso la luz fioca della finestra de casa mia. Capite la mia vita, da quella notte, non sarebbe mai stata la stessa. La domanda, ora,
Non era pai cosa sta succedendo? Era una domanda molto pai spaventosa. Cosa far? Certamente. Ecco la sesta parte. Parte 6. La scelta del dator primeiro giorni che seguirono quella macchina l'ufficio del ragioniere furono I pai lunghi della mia vita. E o pezzetto de carta da PAC era nascosto, tra la pagina de anodeme e libride. Contabilità, ma isso o peso lo sentivo addosso costantemente como una pietra legata ao calo. Ogni volta che uscivo de casa mi sentivo glioque de tutti puntati addosso. Automobile che rallentava do persone che smettevano de parlare a mio passaggio. Tutto mi sembrava segnale, presagio. La paura era diventata la mia ombra. De nat, nel silenzio della mia stanza, la mia mente lavorava senza sosta. Esplorando ogni possibile strada e trovando las barrata, potevo bruciare que faglio, dimenticare tutto e tornare alla mia vita de prima. Era la via pai simplice, la pai sicura. Ma ogni volta che se pensavo, vedevo il viso de Isabella che urlava spazzatura, e capivo che de mente sarebbe stato cam darle ragione. Sarebbe stato cam accetter de ser impotente. De não valere nulla. E quello non potevo pai farlo. Scartai subito l'idea de andare dai carabinieri. E o maresciallo del paese andava a caccia con il comendador da Ventani e riceveva una cassa del vino migliore dei Bellamina ogni Natale. Sarebbe stato cam chiedere alla volpe de fer la guardia al palaio. Mi rimaneva un'unica, terrificante opzione. Tentare de far arrivare quella informazione ao comendador Bellarmino in persona. Da quella o che si diceva in paese, era uomo duro, a volte spietato negli affari. Ma possedeva succo di sidonore. La miniera era la sua creatura, l'opera di una vita intera. Non potevo credere che avrebbe permesso a chiunque, nemmeno a sua figlia, de distragar-la con l'ingano. E o problema era como agangolou. Era malato, chiuso nella sua villa, sorvegliato à vista da Isabella, che filtrava ogni visita e ogni notizia. Pai, pomeriggio, mentre andavo a ritirare del medicine per mia madre, ebbene l'umanesio. Vidi uomo uscire dalla farmacia. Uomo che a borgo Petroso godeva de rispetto quasi reverenziale, e me persino all'influenza dei Bellamino. Era il Dr. Franco Soldati. Era il nostro medico candidato, uomo sulla cinquantina, cane capelli brizzolati e a nos guardos tanco magentaia, che lo aveva visto nascere e morire e o nostro paese. E, cosa pá importante, era l'unico oltre a familiari, a cui era permesso de vedere il comendador. In quel momento. Capi che lui era la mia unica frase speranza. Poi do giorni successivi studiai la sua abitudini. Sapevo che ogni sera, conclusi la visite, si fermava por qualche minuto sulla panchina, vicino a suo studio allegro e o giornale, prima de rincasare. Era l'unico momento, in cui era solo e relativamente tranquillo. Quella sera. Il mio cuore era una piccola palla di ghiaccio nel petto. Presi il mio coraggio ad umani e aspettai nascosta nell'ombra de portone, che lui uscisse dal suo ambulatorio. Quando si sedette sulla panchina, aspettai ancora minuto, poi me avvicinai. Dr. Soldati, disse com una voce che mi sembri me agoliu de gatino. Lui aos los guardo da giornale, sorpreso. Mi ricanam subito naturalmente. Conosceva tutti. Vidi lampo de pietà nei suoi occhi. La pietà per la ragazza umiliata nella piazza. Eliana, buonasera. Tua madre come sta? Sta po' meglio? Grazie, Dator. Presi respiro profundo. Mi scusi se la disturbo. Sou che stanco. Ma devo parlarvi de una cosa grave. Lui pieghi il giornale, tutta la sua attenzione ora su di me. La sua espressione era cauta, professionale.
Dime pior. Riguarda e comendador Bellarmino, comenciai. Segliendo la parole can la massima cura. E la salute det case, che poi è la salute di tutto il paese. Vidi la sua fronte corrugar-se leggermente. Non capisco da voi arrivare, Eliana. Dato, leia um uomo de ciência. Crede nei fatti. Nei sintomiche revelando una malacha, e o ... e o nansoniente de medicina. Ma negli ultimi mesi, ho imparato a leggere i numeri. I numeri de cave Bellarmino sono i sintomi de una malacha gravissima. Se qualcosa te está corrodendo l'azienda dall'interno. E temo te e comendador non si a conoscenza. E o dator mi fissava in silenzio. E o suo sguardo non era pai de pietà, ma era diventato acuto, analítico. Stava cercando de capire, se fosse una povera paz ou qualcosa de pai. Continua, disse semplicemente. Ho motivo de credere ti, vengano presi decisioni molto gravi, alle speio del comendador. Decisioni che stanno prosciugando la finanza della azienda, e che mettono a rischio il lavoro di tutti. Ho la prova di questo. Senti la mia mano andare istintivamente alla tasca d'avo, por abitudine. Tenevo ancora il foglietto, ma non lo tirai fuori. Prove? Che tipo de prove? E perché parlicar-me? Perché lei è l'unico di cui mi fido. L'unico che può entrare in quella casa e parlare a comendador senza filtri. L'unico che irá a cuore la sua salute, quella vera, non solo quella fisica. Non posso dir-lhe de pai, dato. E non lasciedo de credermi sulla parola. Lasciedo solo questo. Quando vede i comendador. Lo guardi negli occhi glicieda se è davvero lui ad aver autorizzato la ultimi, enormi spese per l'azienda. Glicieda della società de import-export de Genova. Solo questo. La sua reazione ladira se estou mentendo nu. O Imanema ia silenzio per un lungo momento. E o sol era tramontato, e la prime luce della sera si erano axis. Potevo sentir il peso della sua decisione. Stavo cedendo a un uomo rispettato, di rischiare la sua posizione, la sua tranquillità. Sulla base della parola de una ragazza cammi. Alla fine lui sospir, um sono profundo stanco. Se passa una mano sul viso. Eliana, disse em voz baixa, tu te rende conto de cosa stai facendo? Ti rende conto del pericolo? A noi senza riuscire a parlare. Quello che mi chiede è molto difficile e molto pericoloso per entrambi. Se os dalla pancina, ripiegando cancura e o suo giornale. Mi guardo última volta e o suo sguardo era indecifrabile. Non era una promessa, né um refilto. Devo andare. Buonanotte, Eliana. Se a lantern lasciando-me sola soltou la luz fioca de um lampione. Lo guardai camminar lungo la strada. La sua sciena dritta che spariva nell'oscurità. Avevo fatto la mia mossa. Avevo lanciato il mio sasso nello stagno. Ora non potevo fer altro che aspetter. E pregare che la onde che avevo creato non tornasse indietro per annegarmi. Perfetto. Procediamo con la settima parte. Parte 7. La vile sulla collina la testa fu una tortura silenziosa, um veleno che si spargeva lentamente ne mi veni. Passarono do giorni, poi tri. Ogni ora se allungava a desmisura piena de ansia. Continuai la mia routine como um automa. E lavoro, la cura de mia madre. La or passati nell'ufficio del ragioniere Rossi. Ma dentro de mim. Ero paralisata. Ogni volta ti, e o vecchio ragioniere si lamentava della confusione creata dalla signorina, sentivo una fita de paura. Ogni volta te sentivo una voce pai alta de normale in strada, e o mio cuore balzava in gola. E o silenzio del dater soldati era assordante. Non lo incrociai pai na noite vet nessun massaggio.
avevo lanciato il mio sasso, ma lo stagno era rimasto imóvel. O force pensava nel buio della nat, lá onde stavano montando in profondità. Preparando-se a travolger-me. Lá confermatei qualcosa se era bato o arrivo il quarto giorno. Não da una visita del dator, ma da um evento inaspettato. Mentre tornavo dal mercato, vidi la lancia flaminia de Isabella Sfracher via dalla piazza. Guidava lei, e anche da lontano, potei vedere il suo profilo indurito, la mastella serrata. Non era la solitaria de annoiata superiorità. Quella era furia? Energia oscura che sembrava emanar idólatra mobile stessa. Ralente solo per un istante. Isso o que incrociarono in miei per una frazione di secondo. Fu a nos guardo vuoto ma carico de una teio fredeza che mi senti nuda, exposta. Sapevo, com certeza, que quello sguardo era per me. E o dator aveva parlato. E eu avevo risvegliato il drago. Da quel momento, la testa se transforma in terrore. Não mangiavo, não dormivo. Aspettavo solo il colpo di grazia. Arrivi il giorno dopo. Nel primo pomeriggio. Bussarono alla nostra porta. Non era il bussare gentil de un vicino, ma tricolpi secchi, autoritari. Che fecero tremare il legno vecchio. Mia madre e sussulte sulla sua sedia. Andai ad aprire la mani sudate, la bacca seca. Sulla soglia c'era un ragazzo che non avevo mai visto, vestito con una livrea scura che stonava terribilmente con la povertà della nostra via. Erano dei domesticidi ville Bellarmino. Non mi guard nemmeno negli occhi. Fiz ponto sopra la mia spalla e recite a memoria. Can vossi piata, Eliana Rossi. La signorina Bellarmino vi attende alla villa. Subito. Non era una richiesta. Era un ordine. Un mandato di comparizione. Mia madre emigar. Paventata. Eliana, cosa vuole da quella gente? La careza e la mano, cercando de mostrar-me calma. Non ti puiaque a pé. Mama. Sara per un lavoro. Forse hanno bisogno di una mano in paicar la polizia. Un'altra bugia per proteggerla. Ma lei non era stupida. Vedeva il terrore nei miei occhi. E o ragazzo in livrea aspettava sulla soglia, impaziente, non avevo scelta. Memisi lo chos migliori che avevo. Quello di lana grigia, e o si. Non mi disse una parola. Si limata a fare un cenno con la testa verso la cima della collina e poi se allontana. Lasciando-me il compito di seguirlo a distanza. E o cammino verso Villa Bellarmino fu una salita verso il patibolo. E mi piccolo mondo di stradine strette, caseada l'una all'altra, lasci il posto a via li pai larchi, a giardini ben curati, pai salivo, pailaria sembrava rarefar-se. Infine. Arrivai davanti a cancello. Due enormi pilastri di pietra sostenevano una cancellata di ferro battuto nero, lavorata a forma di lanes. Sembrava l'ingresso de una forteza. Se apircar num sigolio sinistro. E aí eu entrai, l'interno era ancora pai intimidatório. Silenzio de tomba regnava sui giardini perfettamente potati, e sulla facciata austera della villa. Fui candidato all'interno da una governante, una donna anziana con il viso di pietra, che mi squadalato in basso con malcelato dispoeso. Mi fece attraverso um atrio imenso, con il pavimento de mármore lucido, che rifletteva la mia figura tremante come uno specchio deformante. Alle perete, e o tratti degli antenati Bellarmino, mi fissavano con occhi severi. Come scedermi con quel diritto osa si calpestare il loro suolo sacro. Ogni mio passo produceva eco che mi sembrava na chiusa. Non fui portata in un salato, ma in uno studio. La stanza era scura, dominata da una massita scrivania de mogano e da libreria che arrivavano fino al soffitto. L'aria odorava de coio,
cera e fumo de cigarro espento. Era a latana del Leon, lo studio del comendador. E lei era ela e Isabela não era seduta. Era in piedi. Vicino alla grande finestra te dava sul parco, dando l'aspe alla porta. Indossava um vestido de um rosso intenso, l'unico color vivo in tutta la stanza. Era calmo una macchia de sangue sulla penombra. Senti-me e passe-se volte lentamente. E o suo viso era uma macheira de calma gelida. Mas suoi occhi bruciavano de una rabbia fredda e concentrata. Não me salute. Não me invite a sedermi. Lá citei e silenzio-se alangas, godendosio mil desagio. Enfim. Parro. Lá sua voz era um sussurro periculoso, paz paventoso de um urlo, e o datir soldatia um homo sentimentale. Si preoccupa por la salute de mil padre. E a volte, nella sua preoccupazione, ascolta lá que achei o pai stupide. Fez-se uma pausa, avicinando-se de um passo, radetou-te una certa ragazza, una che lavora per il nostro ragioniere, gli ha messo in testa del strani idee, del fantasie. Riguardo l'azienda. Se ferma meno de 1 metro da mi, potevo sentir isso o profumo gostoso. Odore que ora associava solo alla paura. Mi scrute, cercando na crepa, segno de deboleza. Allora, Eliana, Siba, e isso o uso del mio nome fu come um insulto. Voglio sentir-te-lo dai. Voglio che mi guardi negli occhi e che mi dica la verità. Se ti leggermente verso de mim. Isso o viso a posci centimetri dar mil. Che cosa hai detto o andato? Certo. Procedo can l'ottava parte. Parte 8. La verità dei numeri e silenzio nello studio del comendador era cos denso ti potevo sentir-lo premere contro i miei timpani. E o mundo inteiro se era ristretto a quello spazio. A quei posti centimetri che me separavano dar viso furente de Isabela Bellarmino. La sua domanda pendeva nell'aria, una minaccia anachiusa. Che cosa hai detto o dator? Se aspettava che calasse, che balbettasse una scusa, che implorasse perdono. Vedeva ancora e solo la ragazza tremante sulla pancina. Ma quella ragazza non era pai. Alzai lentamente lo sguardo. Costringendo-me a sostenere su. Por la prima volta nella mia vita non estou sigliouki. Trovai dentro de mim ponto de calma, piccolo nocciolo de fredda certeza ti mi esto de não turne avevano forgiato. Ou dato a datir soldatico elo te lego nem numeri, signorina, resposi. La mia voz era bassa. Ma não tremava. E numeri non hanno opinioni. Non mentono. Dicono solo la verità. La sua reazione foi impercettabile, ma la vidi. Lampo de surpresa, subito sostituito da ondata de rabbia ancora più profonda. La mia calma la provocava pai della crime. La verità. Sibar, Wadus andou-se. E o sussurro de Venom ringiu contenuto. E questa è la verità, secondo una camti? Tu che non possiedi nemmeno la scarpe che indossi. Tu osi parlare de verità a mi. In casa mia? Fece passo indietro. Allargando la braccia, come a comprendere tutta la ricchezza della stanza. Tutto o questo, la nostra famiglia lo ha costruito con il lavoro, con il sacrificio. E tu, invidiosa, piccolo topo de fogna, pensi de poterlo infangare con la tua bugia? Se avvissem de nuovo, e despreza o che la deformava e belineamente. Que avevo giudicata bene, quel giorno nella piazza? Se spazzatura. E la spazzatura si schiaccia. La sua mano se aos leggermente. Non por colpirmi, ma gesto de minaccia de potere. Posso farti sparire Eliana. Ti la tua patetica matroe. Posso farvi cacciare da questo paese, e assicurarmi che non troviate lavoram nemmeno a spazzare la strada a Milano. Basta una mia parola. Una.
Stava proagiander altro, la sua bacca già aperta per scagliare un'altra offaça. Quando um rumor alle nostre spade lá interrompe, la pesante porta dello studio si apre lentamente ca non si goliu, sulla soglia, appoggiato al braccio der soldati, s'era il comendador Bellarmino. Era l'ombra dello mochei ricordavo. Pai magro, pálido, carne indosso na vestaglia de seta escura, Cheigli estava larga sul spei curve. Mas suoi occhi, infossatinel visus muito, erano vivi, terano do pese de carbon ardente. Accessi de intelligenza e de una dureza, Chei la malacha non aveva scalfito. Isabella si pietrific. E o caler lá de fludar viso, acendou la cani palo della sera. Barbits, padre, cosa si fai in piedi? E o dator hadetto Chei, devi riposare. E o comendador la ignor. E suoi occhi fisso de mim. Cá num gesto seco e índico nascedia de fronte à escrivania. Lá sua voz era sussurro rauco. Ma carico de autoritate riempie la stanza. Siediti. Abede. E o dater soldatilou a outaragiander la sua grande poltrona de pé dietro la escrivania. E o vecchio se la cadere pesantemente, respirando a fatica. E o dator rimase in piedi a sul fianco. Una presença silenciosa e rassicurante. Ora eravamo in quatro in quella stanza, e l'equilibrio der potere si era spezzato in modo irrevocabile. E o comendador la si passare lungo minuto de silenzio, e suoi occhi che non lasciavano mai il mio viso. Stava sopesada o ogni singola fibra del mio essere. Allora, ragazza, disse infine. Lá você pai forte ora. E o dater soldatique presente, uomo di cui mi fido, mi ha riferito di una conversazione. Mi ha detto che una giovane donna, molto seria, è preoccupata por la mia azienda. Ha detto che esta giovane donna s'allegra e cante. Fez-se una pausa, e o suo sguardo che si induriva. Spiegati. Non era una richiesta gentai? Era ordine. Presi respiro. Não guardai Isabella. Parlai diretamente a lui che aveva costruito tutto da nulla, che cani. Capiva il linguaggio dei numeri. Parlai con calma, con precisione, come se stesse leggendo una pagina de livro mastro. Comendador, alcuni mesi fa ho notato dell'anomalia nei registri. Spese che non sembravano avere una giustificazione logica. Ho avuto modo di approfondire, e una in particolare ha attivato la mia attenzione. Quanto del pagamento. Non usai aqui o satori, mi limitai fatti. Un trasferimento de diversi milioni di lire, effettuato pochi giorni fa. A favore de una sociedade import-export com sede a Genova. Cam anticipo per maquinário na specificati, vidi la suidita stringersi sul braccio della poltrona. Continuai. La cosa che mi ha lasciata perplessa comendador non è stata solo la cifra. O la vaghezza della causale. Stato e metodo de autorizzazione. Lo guardai dritto negli occhi. E o documento che autorizzava la banca a procedere con il trasferimento non portava la sua firma. Portava solo impronta del suo timbro personale. Silenzio de morte nella stanza. E o viso del comendador era diventato una maceira de pietra. E suoi occhi si spostarono lentamente da sua figlia. Isabella era immoba. Lo sguardo fisso su ponto del tapto. La mano stretta a pugno lungo e fienchi. Lui non lasciese se era vero. Non lasciese spiegazioni. La sua mente lucida e spietata era già arrivata alla conclusione. La fece una sola, terrificante domanda. Car una voce che era sibilo de ghiaccio, Isabella. Dove il mio timbro? Certo. Ecco la nona parte e o culmine della storia. Parte 9.
E o qual e la cesa, la domanda del comendador Bellamino cad nello studio como na lastra de mármore. Frantumando e silenzio, e ogni possibile via de fuga per sua figlia. Dove il timbro. Não era uma domanda, era uma sentenza. Isabella impalet, se possibile. Ancora de pai, per un terribile istante, tente de resistere, de aggrappar-se a resti della sua arroganza. Adri, não sou de cosa tu stia parlando. Questas tratona, sei te ramesso in testa queste. Não insultare la mia intelligenza, Isabella, la interruplui. E la sua voce, sebe un debole, resu un caluna dureza, que la fesse tras alire. E não insultare la ragazza. Rafato quello te tu. Can tutta la tua istruzione e il tuo sangue. Non sei stata capace de fer. Ha protetto questa azienda. Ha protetto il mio nome. Poi, il qualo. Fu cam vedere una statua crepar-se sbriciolar-se in polvere. La macheira de rábia e superioridade Isabella se dissou-se, revelando nas morfia de panico e de para infante. La lacrime la rigarono e o viso, rovinando il trocou perfeito. Volevo solo dimostrar-te. Inisi la voce ata da um singlioso. Volevo dimostrar-te ti potevo fera fare. Te potevo essere pai brava de ti. Quelle de Genova me avevano promesso. Silenzio, ordine comendador. Não era cia de compassione nella sua voce. Solo infinita, gelida delusione. Lagarde, não pai como padre guarda una figlia, ma como sovrano guarda traditore. Hai desonorato il nostro nome. Hai restiato de distraggere il lavoro de trigenerazione, par la tua vanità e la tua stupidità. Mi hai tradito. Se appade allo scenale della poltrona. Exausto por lo sforzo mais sua que na lasciarono mai il viso della figlia, la sua sentenza arrive calma e inexorabile. Daqueste momento não hai pai alcuna autorità ne cave Bellamino. Não firmerai pai documento, não darai pai ordine. E tuoi canti personalizzeranno congelati. Vivrai in questa casa, ma non sarai altro che ospite. E o datir soldati se assicurerà-ti, o venga em formato de ogni tua moça. Se rivolse alla governante, te era parsa sulla soglia. Attivata dei voci. A campagna la signorina nella sua stanza. E fai in modo che se resti. Isabella non protest. Sembravas votata, gussil vuoto. Mentre veniva portata fuori dalla stanza, e os seus guardi incrociam mil para última volta. Não será pai odio. Solo vuotos confinato. In quel momento, capiche la sua vera punizione na era la perdita del denaro del potere. Ma la perdita de se stessa. Lei era solo l'immagine proiettava sul mondo. E ora, quello specchio era in frantumi. Quando la porta si chiuse, nello studio torni il silenzio. Il comendador rimase a lungo cangliò que chiuse, respirando a fatica. Il datir soldati glisse avvissim, pue aqui o peito, ma lui lo allantan ca num gesto della mano. Infine, riappliò che li pante de nuovo su di me. Ero rimasta seduta per tutto il tempo, una testimone silenziosa de una tragedia familiare. Ora la paura era svanita. Lasciando il posto a una stanchezza infinita. Volevo solo ousar-me tornare a casa, dalla mia mamma, nel mio mondo. Ma non avevo ancora finito. O agazza, disse il comendador, la sua voce ora pai pacata puramente profissionale. Il ragioniere osse un uomo liale, ma è vecchio estanco. Non vede pai quello che davanti agli occhi, andrà in pensione, canto gli onori, da domani, e o suo officio sarà il vostro. Rimasi a boca aperta, incapaz de formular pensiero. L'ufficio del ragioniere, io. Lui sembra nel pensiero.
Na mia avete capito, continuo, un deboli lampo della sua vecchia energia negliochi. Nam vogliute faxi et la contabili. Vogliute mediciate la verità. Vogliute controle et ogni lira te entra, e ogni lira te esse da questa azienda. Vogliute siate miei occhi e la miglioric. Criaremo una nuova posizione per voi, supervisore finanziario. Responderete solo e diretamente a me. Era un'offerta che la mia mente non riusciva a concepire. Passare dalle ser definita spazzatura a diventare una delle persone più importanti dell'azienda che governava la mia città. Era un salto nel vuoto, un cambio di universo. Dalla mia bocca uscì una domanda stupida, l'unica che riuscì a formulare. E me aponto perché? Perché eu? Ia comendador Migard. E per la prima volta vidi qualcosa de simile a um sorriso sul sue labbra soltele. Perché voi, a differenza de tanti altri. Rispettete numeri, e perché avete avuto pai coraggio voi, can il vostro vestito amendato de uomini che ho pagato per una vita intera. E soprattutto, concluse, appoggiando de nuovo la testa allo scenale, perché non avete paura de dirmi la verità, anche-se que esta verità scomoda. De personicus, ni ho un disperato bisogno. Axatai. Non canum exclamazione de doia, ma canum semplice. Samesso S. Um S che portava can sé, e o peso de uma responsabilidade enorme, ma anche la leggerezza de uma dignità finalmente riconosciuta. Quando se dá la vila, e o sol del pomeriggio estava calando, tingendo il cielo de rosa e d'arancio. La stessa governante che mi aveva colta can desprezo, ora me aprir la porta in un silenzio carico de um nuovo, sbalordito rispetto. Mentre scendevo la collina. Non mi sentivo potente, mi sentivo intera. La ferita che mi era stata inflitta in quella piazza, tanto tempo prima, non era svanita. Ma ora, finalmente, aveva smesso de sanguinare. Guardai la luce de Borgo Petroso che se accendevano una nella valle. Quello era il mio mondo. E da domani avrei avuto il potere, e il dovere de proteggerlo, e o mio cammino era appena iniziato. Perfetto. Ecco la decima e ultima parte della storia de Eliana. Parte 10. E o giardino che fiorito e cus, e o mio cammino inizi davvero quel giorno, scendendo daquela collina. Ora, a outra antani, dalla finestra de questa casa, c'è ancora il mio porto sicuro. Vedo la storia intera dispiegata davanti a me, come una vecchia mappa. Gli anni che seguirono non furono facili. Non basta un decreto per cambiare la mentalità delle persone. All'inizio, fui accolta con sospetto e con una certa dose di disprezzo. Per molti, ero ancora la ragazza della piazza, la spazzatura che per un capriccio del destino si era trovata seduta su una sedia che non l'aspettava. Fui messa alla prova ogni singolo giorno. I dirigenti mi trattavano con sufficienza, gli impiegati con diffidenza. Ma eu avevo dualiati potentissimi, la fiducia entrou la baidè comendador Bellarmino e la freda. E nega balonestadei numeri, e comendador vice altri triani. Furono triani de apprendistato intenso. Mi sentito quello che sapeva sugli affari, sulla gestione degli uomini, sull'arte de distinguere o investimento da um azzardo, era um maestro duro, exigente, ma giusto. E mi credo, vedeva non solo a Naliva, ma anche la figlia che avrebbe sempre voluto, una persona che amava l'azienda non per il potere che dava, ma per l'anima che conteneva. Quando segniando, in una tranquilla mattina de primavera, mi lasci un'azienda risanata e un testamento che fu l'ultimo terremoto per Borgo Petroso. Non mi lasci la proprietà quella a Andrea Isabella,
l'unica erede de sangue malacia-me qualcosa de molto pai importante. E controllo totale della gestione finanziaria, ruolo de amministratore a vita, inamovibile. Ero la guardiana del suo impero. E Isabella? La sua storia é uma tragedia silenciosa. Visse il resto della sua vita, come fantasma nella sua stessa casa, uica de denaro uma povera de tu que o se te conta. Não se expus mai. Não nebe macai. Diver uma figura excêntrica, che la gente vedeva raramente, una vecchia signora prigioniera de suo rimpiente. Não provai mai gioia per la sua sorte. Solo una profonda, amara pietà. Era stata lei, alla fine, la vera prigioniera del suo disprezzo. Invece. Ho vissuto. Ho usato la mia posizione preferita bene. Ho assicurato che, i minatori avessero paghi condizioni di lavoro dignitose. Ho creato piccolo fondo, per la famiglia in difficoltà, e per der bordi de studio e bambini pai meritevoli. Ho fatto in modo che, una parte dei profitti der che tornasse al paese che la ospitava. E ho avuto una mia vita. Pochiene dopo, ho sposato bravo uomo. Insegnante della scuola del paese, che amava i miei pensieri pai del mio titolo. Abbiamo avuto do figli, e ora ho dei nipoti, che corrono in quella stessa piazza, dava tempo fui umiliata. Cani primi stipendiveri potei garantire a mia madre la migliori cure. Visse suoi ultimi anni con serenità. Senza pai amar, in una casa calda e piena de amore. Questa è stata la mia vittoria pai grande. La parola spazzatura non mi ha mai abbandonata del tutto. Rimasta ele. E angolo della mia memoria. Ma cani tempo, has messo de série una ferita. Diventato monito. Promemoria constante de non guardare mai la persone per quello che sembrano. Ma per quello che sono. Mi ha insegnato che, e o valore non si indossa, ma si dimostra. Que la dignità non è diritto de nascita, ma una conquista quotidiana. Guardo fuori dalla mia finestra. Vedo Borgo Petroso, paese vivo. Che prospera ancora grazie a quella montagna de mármore. Vedo i bambini che giocano vicino alla fontana. A volte tra di loro, mi sembra di rivedere una ragazzina con vestito semplice e gli occhi pieni di sogni e di stanchezza. Lá sorrido. Vorrei dir-lhe di non avere paura, che la ferite si possono curare, e che esci dar fango pai sporco, una serie fiori pai bello. Questa è stata la mia storia. Piccolo racconto di un'altra Italia, ico de tempo lontano. Mas però che, isso massaggio se ancora valido ad. Se vi attaccato. Se credete nel potere della resilienza e della dignità, vi invito a iscrever-vi al canale e a lasciare mi piace a questo video. Aiutatemi a fare sì che este memorina invadano perduti, perché ogni storia, ante la pai umili, merita de essere a cantata. Grazie per avermi ascoltata.